Inizia il match! Come on mate, it's gotta be! Tres de la parata! Mamma mia, che numero! Che parata! Pubblica! Alla giocata! Tres de la parata! Tres de la parata! Tres de la parata! L'ho, l'ho, l'ho! Sisi hace. L'ho! Tres de la parata! Dai! Vai vai vai! Non c'è la sinchia! Non c'è l'impasto, non c'è la sinchia! Non c'è l'impasto! Oh, no! Non c'è l'impasto che è un'unica! Non c'è l'impasto che è un'unica! Eccisionati, intervento desportiere! Ok! Intervento, easy del portiere! Da questa parte! Ha un solo uomo da battere! That's the way you do it! Così! You're not a special equilibrium! Mi prende la giocata! I'm perfect! I'm perfect! I'm perfect! Vigali! Beat, beat, beat! 30 secondi al intervalo! Come on! We gotta keep fighting! 45 secondi al intervalo! E' roba! Vediamo come risposta! Superbind, beat, beat! Superbind, beat! Superbind porto! Che cominci! Che ho? Distanza minima tra le due squadre dopo il primo tempo. Sta felì! C'è la tenta di ripresa tutta da vivere! Squadra di nuovo campo! Prova a non apparecciarla! Che no! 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 Un tratto deciso ma pulito! Uno contro uno! Scegli qui il sportiere! Amici, vogliamo se fate premare l'Oscario! Scegli! Si riparte! Scegli! Hai evitato! Scegli! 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 Scegli. Sì, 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 sì. Partita che potrebbe essere al battuto finale Se segnala il prossimo vincolo Presto, presto! Ha un solo uomo da parte Mi ha detto proprio male Si salva con una parata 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 Interverso in Sinterbordiere Buona parata Danno a me Si salva con una parata Si, nove, otto, sette, sette, cinque, quattro, tre Grazie a tutti Preparata Grazie a tutti!